Ciao a tutti, benvenuti a questo tutorial su come disegnare e tagliare giunti a coda di rondine per polistirolo utilizzando il programma Paint e la macchina Costi CNC. Questa tecnica è perfetta per creare connessioni robuste nei vostri progetti. Iniziamo. Per iniziare avviate Paint e create un nuovo documento. Scegliete le dimensioni del vostro progetto in base alle vostre esigenze. Dal menu Dimensioni selezioniamo lo spessore della linea più piccolo e ingrandiamo il foglio per poter lavorare meglio. Iniziamo disegnando un rettangolo con le dimensioni di 2 cm x 1 cm sul vostro documento utilizzando lo strumento rettangolo. Questo rettangolo sarà la base per la coda di rondini. Ora copiate il rettangolo che avete appena disegnato, incollatelo e trascinate una linea diagonale dopo l'incollaggio. Questa linea rappresenterà la parte inclinata della coda di rondini. Una volta creato il primo rettangolo con la diagonale, duplicatelo e specchiatelo orizzontalmente per ottenere un rettangolo speculare rispetto al primo. Ora avrete 3 rettangoli, uno vuoto, uno con la diagonale verso destra e uno con la diagonale verso sinistra. Questi rappresentano i denti della vostra coda di rondine. Posizionate il primo rettangolo sotto il secondo, continuate a ripetere questo passaggio quante volte necessario per creare il numero desiderato di denti della coda di rondine. Dopo aver completato la colonna con i rettangoli, cominciate a riempire con il colore nero in modo che si crei l'aspetto di una coda di rondine. Adesso trasciniamo un rettangolo lungo e lo rompiamo di nero. Dopo cancelliamo tutte le linee sottili. Adesso facciamo lo stesso con i denti a coda di rondine della parte opposta. Ecco fatto, adesso carichiamo il primo modello nel programma Costi CNC. Caricate il filo di serie nel programma Costi CNC che verrà istantaneamente convertito in codice G. Posizionate il polistirolo e facendo clic sul pulsante invia, la macchina inizierà il processo di taglio. Molto semplice, vero? Lasciate che la macchina Costi CNC tagli il disegno con la coda di rondine secondo le specifiche del vostro progetto. Adesso carichiamo il secondo filo e procediamo con il taglio. Ecco fatto, ora sapete come disegnare giunti a coda di rondine per polistirolo utilizzando Paint e come tagliarli con la macchina Costi CNC. Questa tecnica vi permetterà di ottenere connessioni precise e resistenti nei vostri progetti. Spero che questo tutorial vi sia stato utile, grazie per aver guardato e alla prossima!